Schiuma, manto stradale, asfalto. Ecco, questo è un fenomeno che spesso e volentieri si verifica. In molte grandi città italiane, tra cui anche la stessa città di Roma, capitale d'Italia, accade proprio che a seguito di piogge compaia nell'asfalto la cosiddetta schiuma. Schiuma o in quantità elevata, oppure schiuma in poca quantità, come nel caso di specie. Vedete, vero? Non è tanta. In particolare, nelle possanghere si osservano queste piccole scaglie di schiuma più o meno variabile che effettivamente parlando ci sono. Ma il fenomeno in questione, secondo me, è da triburi all'inquinamento atmosferico. Ai casi di scarico, a tutte quelle che sono le condizioni inquinanti delle diverse città italiane. In questo caso Roma, la capitale d'Italia. Va bene? Ecco qua, avete visto con i vostri occhi utenti di YouTube. Non c'è trucco e non c'è inganno. Iscrivetevi, commentate. Ciao da Narrodovitaliano.